Ecco. Magari riesco a sbloccarla da qui. Le catacombe. Li saremo al sicuro. Una specie di armeria. Dovrebbe andare. Non è vero. Allontanatevi dalla porta! Grazie, Lara. Per ora sono al sicuro nelle catacole. So che cerchi la Sorgente Divina, ma il mio popolo la proteggerà fino alla morte. Il tuo popolo sta già morendo. Non potete proteggerla per sempre, in ora ci siamo riusciti. Ma adesso... sono felice di averti come alleata. Si avvicinano alla torre. C'è ancora qualcuno là. Metti in salvo gli altri. Servi a loro. E' una specie di pestezza. Ci sono scritte in un bizzantino. Il giorno... ma non riesco a tradurle. ... ... Grazie a tutti. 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 Basta. Grazie a tutti. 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 per questo. Non puoi riempire il vuoto dentro di Taylor. Puoi soltanto liberarlo. Giuro che la troverò. Con o senza di lui. Aspetta, Sofia, lasciami andare. Devo fare tutto il possibile. Hai lottato per noi. Voglio aiutarti. Tu sai dov'è l'Atlante? Alla cattedrale, negli archivi sotterranei. Ma non ti seguiremo lì. Perché? Che cosa troverò? Ci sono gli altri. Gli immortali. Occederanno chiunque. Si infiltri. Mio padre crede che fermeranno la Trinità. Non posso rischiare. Lo so. Prendi. Ti aiuterà a raggiungere la cattedrale. E' un po' di più. Grazie. Grazie. Lara, se stai andando alla cattedrale, troverai l'altrinità ovunque. Lo so, ma non ho altre scelme. No, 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 no. No, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no? No, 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 no. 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 No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no.